Buongiorno amici e ben ritrovati alla rubrica Il sorriso di Rebecca. Vi è mai capitato di svegliarvi al mattino con un forte mal di testa? Oggi parliamo di come lo stress può influire sulla nostra masticazione e sui nostri denti. Oggi vi parlo di bruxismo. Per bruxismo si intende sia il digrignamento dei denti sia il serramento. Vi spiego le differenze. Il digrignamento è quel tipico movimento che fanno spesso i bambini, cioè di strisciare i denti dell'arcata superiore sull'arcata inferiore. Avviene di notte, di solito nella seconda fase del sonno. Dura circa 5-10 secondi e viene ripetuto più volte nella notte. Il paziente di fatto può non accorgersi di digrignare, a meno che chi dorme in camera con lui non dica di aver sentito dei rumori di digrignamento. Strisciare i denti gli uni sugli altri provoca un'abrasione dei denti, quindi noi dentisti ci accorgiamo se voi digrignate perché la superficie dei vostri denti ha delle faccette di usura, quindi si usura proprio in base a come voi strisciate i denti. Come si cura il digrignamento? Non si può curare alla radice, ma possiamo mettere dei bite, che sono delle mascherine che proteggono i vostri denti, per evitare che si consumino ulteriormente. Il serramento invece è un po' più subdolo e difficile da scovare, in quanto il serramento è semplicemente appoggiare i denti dell'arcata superiore sull'arcata inferiore e stringere. Di solito i nostri denti dell'arcata superiore e dell'arcata inferiore non dovrebbero toccarsi mai. Quando noi parliamo i denti non si toccano, quando noi mangiamo i denti non si toccano. Quando noi stiamo in posizione di riposo, i denti dell'arcata superiore e dell'arcata inferiore dovrebbero mantenere uno spazio che va dall'1,5 ai 2,5 mm. L'unico momento in cui i nostri denti si dovrebbero toccare è nel momento della deglutizione. Far toccare i nostri denti per troppo tempo durante la giornata può portare delle contratture muscolari, in quanto noi abbiamo dei muscoli che servono per farci aprire la bocca e dei muscoli antagonisti che servono per far chiudere la bocca. E questi muscoli sono rilassati quando noi manteniamo quella che ho anticipato prima, chiamarsi posizione fisiologica di riposo, cioè la posizione nella quale tra l'arcata superiore e l'arcata inferiore ci sono 2 mm. Se non rispetto questo e quindi tengo i denti a contatto, i nostri muscoli si contraggono e rimangono contratti per tanto tempo, per tutto il tempo che io tengo la bocca chiusa con i denti stretti. Quindi immaginate un muscolo del braccio come se voi provate a tenere il braccio in alto per delle ore durante il giorno. Alla sera vi trovate con un forte dolore muscolare al braccio. Questo accade nella vostra bocca e può portare a svegliarsi al mattino con dolori alla muscolatura delle guance, che possono estendersi anche alla tempia, al collo e alla cervicale. Spesso chiedo ai pazienti in prima visita se soffrono di bruxismo e in prima battuta mi dicono di no. Poi spiego quello che ho spiegato a voi ed effettivamente il paziente mi dice forse sì, tengo i denti a contatto. Allora io gli dico che semplicemente devono allenarsi a casa o mentre guidano facendo caso a questa cosa, quindi quando si rendono conto di tenere i denti a contatto di staccarli. E c'è un mantra specifico da poter ripetere: denti chiusi, muscoli stressati. Quando una persona si ripete nella testa denti chiusi, muscoli stressati, inizia a capire che deve mantenere la bocca aperta. Poi possiamo intervenire noi perché facendo un bite, sempre una mascherina di circa 2 mm d'altezza, perché è quell'altezza che ci porta alla posizione fisiologica di riposo, possiamo andare ad alleviare tutti i dolori muscolari. Se avete trovato interessante questo video, mettete un like e condividetelo con i vostri amici.